questa situazione di erosione delle spiagge non fa che aggravare ulteriormente la situazione che si presenta agli operatori all'inizio di una nuova stagione. La mareggiata delle ultime ore ha colpito duro tutte le principali località del litorale, da Jesolo Pineta a Caorle, da Isola Verde a Sottomarina, hanno subito danni pesanti con metri e metri di spiaggia spariti sotto la forza del mare. A seconda delle zone si arriva anche a 30-40 metri di spiaggia in meno. Dove ci troviamo adesso parliamo anche di una trentina di metri, parliamo di 40 metri, di 50 metri, cioè situazioni veramente che hanno sconvolto totalmente l'organizzazione di queste aziende che hanno investito. Alla Regione si chiede di fare la voce grossa a Roma, di trattenere una parte dei canoni per investirli in sicurezza e opere di consolidamento. Ogni anno la Regione Veneto passa allo Stato più di 10 milioni di euro che derivano dai canoni demaniali. Credo che siano risorse che finalmente devono restare sul territorio per poi essere reinvestite sulla tutela, sulla protezione degli arenili. Il turismo è fondamentale per la bilancia commerciale del Veneto. Le spiagge devono unire le loro voci. Uno studio dell'Università di Padova ha dato indicazioni chiare. Opere di difesa fisse e magari un sabbiodotto, una tubazione sotterranea che trasferisca la sabbia aspirata in mare nelle zone più colpite dall'erosione. Noi contiamo che finalmente si cominci ad investire in maniera uniforme, in maniera che, soprattutto per garantire agli operatori di non trovarsi sempre nelle condizioni di non sapere se hai la spiaggia, se ce l'hai, non ce l'hai. L'importante è interrompere quello che accade ora. Gli operatori, a spese loro, con costi che ricadono sul comune e quindi sulla collettività, vanno a riprendersi la sabbia, la portano sulla loro spiaggia e l'anno dopo si riparte da capo. Però bisogna uscire da questa logica del butto soldi in acqua, me la vado a riprendere, poi l'anno dopo è la stessa cosa e così via. È un concetto che non è accettabile.